Non ci puoi provare neanche! Scusa. Poi invece l'estate è qua tutto bellissimo. Che bomba. Chi è quello? Un illuso. Perché io odio l'estate. Perché non posso avere amici normali? Summer. Che nome strano. E mi sono mai sentito così. E che ti incazzi perché vuol dire che c'è chimica. Vuol dire che... Bella, Summer. Questa bene. Le parole non contano. Le faccine sono importanti. La risposta è cimietta. Cimietta è molto buono. Da quando ti sei messo con quella? Ti manda tutto a puttane, tutto. Mi sento proprio la stupida. Non sei stupida. Sei innamorata. Alcune cose non c'è bisogno di dirle, no? Bisogna viverle. Non. Mi sento proprio la stupida. Ciao. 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 Ciao.